Musica Bomba Poi i piccoli Corri in contropiede con mano sinistra Sbaglia Correzione puntuale Col punto esclamativo Di Paul Lebois De Negri Incappiato ragazzotti Che torna poi a coprire l'area Libegovic Tripla Assegno Mirza Libegovic Uno contro uno con Mobio L'attacca Si ferma Pollone metta posto in piedi Bomba in angolo Assegno Pollone Sette secondi Scivola via Pecchia Lezzi Tiri in faccia Adrian A Bersagno Super Lezzi Super Cinque secondi Contropenna Ancora Lezzi Chiama il pallone a Libegovic Lezzi con la tripla Ancora Lezzi Da impazzire Perché gara uno Ed è la panola di Cremona Che spugna L'Unielo L'Oreo di Forlì 77 A 72